cielo di aprile in ogni battito che muove il mio cuore c'è il tuo respiro come neve sul mare e in questo cielo che sa di infinito dagli occhi fugge una stilla d'amore e dai tuoi occhi profondi e sinceri io vedo un mondo di mille colori dolce delirio dei miei sensi sopiti sei tu il domani del mio giorno che muore tu sei la luce di una stella di cielo il suono lieve di una voce sincera e non c'è più il silenzio del dove la rabbia sorda di un muto dolore dolce segreto di un'onda di vento il tuo passaggio è un giaciglio di rose che sulla sabbia di una vita lontana lasci felice nel volo fatto di sole tu nel deserto sei la piena di un fiume e nel tuo corso nutri l'erba sottile dolce carezza del tramonto di sera arcobaleno del mio cielo di aprile